diamo il benvenuto nei nostri studi invece ai Puma Makes Noise. Buon pomeriggio ragazzi. Ciao. Ciao. Nello specifico, all'inizio, almeno qui ai nostri microfoni, le persone di Denise e Glauco, che ci presentano anche gli altri, insomma vi chiedo questa cortesia. Esatto, allora abbiamo alle tastiere Marco, al basso Gianluigi e alla batteria Enrico. Ok ragazzi, voi avete accennato durante uno dei vostri pezzi al fatto che prima vi chiamate semplicemente Puma e poi avete aggiunto Makes Noise, perché mi incuriosiva questa cosa, tanto è andata proprio così, in realtà era anche bello, semplice, diciamo abbastanza istintivo, ricordabilissimo. Un giorno abbiamo deciso di entrare anche noi nel mondo dei nomi di merda dei gruppi indie. Giustamente. Invece no, non è andata proprio così, in realtà quei casi di omonimia dall'altra parte del mondo. Ma dai, veramente. Quando in California un tizio registra il trademark spendendo $34.000 l'anno per suonare i pub e decide il giorno in cui esce il tuo singolo, esce anche il suo, di farti buttare giù iTunes, Spotify, YouTube, tutto. Tu non sai neanche perché, poi dopo varie ricerche riesci a capire che l'unico modo per non rifare le copertine del disco è chiamarti come il disco. Questa è sicuramente la storia più interessante di nomi di band e artisti solisti che abbiamo avuto finora qui nel Monday Rock Live, ve lo posso assicurare. Allora, debutto eponimo, il vostro anticipato dai due singoli, di cui uno, anzi entrambi li avete suonati, Inara e Moon. Esatto. Chi mi racconta la storia, la genesi di questo progetto, a parte il misunderstanding sul nome che era di qualcun altro, a vostra insaputa ovviamente? Beh, la storia di questo gruppo in realtà è stata molto travagliata, nel senso che ci sono stati vari cambi di formazione, un po' come in tutti i gruppi, insomma, però per poi arrivare, diciamo, alla versione definitiva soltanto negli ultimi 2 anni e mezzo, 3 praticamente. In realtà dal 2010 che suoniamo, cambiati cantanti, batteristi, insomma, ora diciamo la formazione è stabile, è solida. Un annetto e mezzo, 2 annetti fa abbiamo deciso di registrare un EP. Appena finito l'EP abbiamo deciso che non ci bastava, perché in realtà con un EP si lavora poco al giorno d'oggi, quindi senza neanche smettere abbiamo agganciato il resto del disco e insomma è venuto un lavoro che a noi piace, è venuto come lo volevamo. Ok, tutti coloro che hanno scritto di voi, per quello che ho letto, ho avuto tempo e modo e piacere di leggere, ammettono di fare una certa fatica nell'incanalarvi in un genere anziché un'etichetta, ed evidentemente un pregio. Però le vostre ispirazioni musicali, quali sono stati i vostri miti? Ecco. Di base si sente il rock, perché il rock c'è, però certo, c'è una contaminazione, chiamiamola moderna, ma soltanto per una questione, diciamo, degli ultimi 10-15 anni in cui si è inserita molta elettronica, si sono andate a fondere, diciamo, varie versioni di gruppi che fanno uso di musica elettronica, potrebbero essere i Massive Attack, i Prodigy, Nine Inch Nails, ma anche attingendo, diciamo, a una sonorità più vintage. C'è un pezzo, forse l'avete sentito, che è Inara, che è un riff al centro, diciamo, del tutto ispirato a un film western, nonostante sia una canzone che parla di guerra e nomi di armi, diciamo, quella sonorità lì era la sonorità che ci voleva in quel momento, quindi in realtà non pensiamo troppo al genere, esce il pezzo, ci piace, quello è.
come nasce solitamente un vostro pezzo? Questa è una mia curiosità. Ma, tutti i testi li ha scritti Denise. I testi li ho scritti io, diciamo, no, alcuni ho dovuto riscrivere le parole su insomma cose già mezzi composte da Glauco, la vecchia cantante, Da Diana, che salutiamo perché ci sta ascoltando da Londra. Ciao Diana. Salutiamo. ciao Diana. E molti invece sono nuovi, da Inara, Lullaby, insomma trovati tutti nel nostro album. Lì invece è un lavoro ex novo fatto da me. Sì, le musiche invece, diciamo, io sono un po' iperattivo, quindi ho questo problema, scrivo continuamente, poi si vedono insieme i pezzi, insomma, li si arrangiano. Marco ci mette tutta la mania elettronica, quindi insomma è un discorso complesso ma di per sé semplice. Anche il gradimento alto dei nostri ascoltatori. Qualcuno addirittura paragonava le vostre cose, evidentemente nuove, all'ultimo dei Depeche Mode, che invece non mi è piaciuto. Cioè, come a dire, insomma, no, magari la gente ascoltasse più a Mix Noise anziché votare sul sito di Radio Rock la nuova dei Depeche Mode, Where's the Revolution. Va bene, in chiusura i vostri riferimenti e dove è possibile, vabbè, il sito l'avete detto, piuma.mixnoise.com. Facile. Esatto, dove è possibile ascoltare e acquistare la vostra musica, immagino anche direttamente sul sito c'è un link, un ci rimando. sono tutti i link possibili per YouTube, per Spotify, per iTunes, per Amazon Music, Amazon, roba che non sappiamo neanche cos'è, però insomma lì dal sito trovate tutto. Però sicuramente è possibile cascare su una vostra canzone, insomma. Assolutamente sì, però la cosa più importante, siccome stiamo poco dietro i social, non siamo molto social, probabilmente dovremmo pagare qualcuno per farlo al posto nostro. Sì. Metteteci un bel like sulla pagina Facebook, Mi sembra giusto, facebook.com/PiumaMakesNoise. Sembra giusto, d'altronde non costa niente. Grazie, le limosiniamo i like in radio. Va benissimo, siamo qui anche per questo. Va bene, grazie ragazzi, in bocca al lupo, alla prossima. Crepi, Grazie a tutti, ciao. Then I forget about how afraid I was to be by myself and all the time that I waste. And I forget to give my praise, lost and caught in a daily routine. Then I forget about how I prayed I was to be by myself and all the time that I waste. And I forget to give my praise, lost and caught in a daily routine.